Vado piano? Splende vado piano Senta che più avanti c'è stato un posto di blocco però non me lo ricordo bene E vai piano, tutti abbiamo le ralle, lo sfondiamo Ancora niente Eccolo là Eccolo lì c'è l'ingresso posteriore Se vai avanti gli diamo una rallata Sì Testa coda, scendiamo, scendiamo Via Aspetta, torno indietro Sono smorto Accantezza 6 Eh no, sono finito sotto il gioco Aspetta che metto la radio postera Aspetta che metto la radio postera Al porto, qui a destra Sì, al porto Aspetta, ora mi giro Appena ricarica gli do una scagnata pure allora Non mi posso girare la pante perché non ho visuale sulla destra Eccoli Aspetta che metto la radio chi è che fa raga ci stanno girando intorno morto sono dietro caia raga mi hanno segato ti martin si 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 si